Che lui vede. Sì. Un altro gratuito. Meus queridos irmãos, Cari fratelli, abramos a palavra do Senhor, as Escrituras, no livro de Lucas, capítulo 22. apriamo il Vangelo di Luca, capitolo 22, Versos 14 ao 23. dal versetto 14 al 23. 23. Luca 22 dal 14 al 23. Quando giunse l'ora, egli si mise a tavola e gli apostoli con lui. Egli disse loro: ho vivamente desiderato di mangiare questa Pasqua con voi prima di soffrire, poiché io vi dico che non la mangerò più finché sia compiuta nel regno di Dio. Poi prese un calice e dopo aver reso grazie disse: prendete questo e distribuitelo fra di voi, perché io vi dico che d'ora in poi non berrò più del frutto della vigna finché sia venuto il regno di Dio. Poi prese del pane e dopo aver reso grazie lo spezzò e lo diede loro dicendo: questo è il mio corpo che è dato per voi, fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, diede loro il calice dicendo: questo calice è il nuovo patto nel mio sangue, che è versato per voi. Del resto, ecco, la mano di colui che mi tradisce è con me sulla tavola, perché il figlio dell'uomo certo se ne va, come è stabilito, ma guai a quell'uomo per mezzo del quale egli è tradito. Ed essi cominciarono a domandarsi gli uni gli altri chi mai tra di loro sarebbe stato a fare questo. Amém. Oremos. Preghiamo. Graças te damos, ó Deus, pelo privilégio que temos de nos reunirmos nesta manhã com a finalidade de adorar o teu santo e bendito nome. Suplicamos, ó Pai, que tu fales conosco por meio da tua palavra e que o teu Espírito, ó Deus, aplique a tua palavra aos nossos corações. Nós te rogamos e oramos no nome de Jesus. Amém. Meus queridos irmãos, hoje nós estamos, nos assentaremos diante da mesa do Senhor. Cari fratelli, oggi ci siederemo alla tavola del Signore. Nós temos o privilégio de nos achegarmos a esta mesa Noi abbiamo il privilegio di avvicinarci a questa tavola e nós precisamos entender o significado deste ato. e noi dobbiamo capire il significato di questa azione. Para o que apontam estes singelos elementos que estão diante de nós? A cosa puntano questi elementi che sono davanti a noi? Esses elementos apontam para o sacrifício vicário de Cristo pelos nossos pecados. Questi elementi puntano al sacrificio vicario che Cristo ha fatto per noi, Sem dúvidas. senza dubbio. No entanto, esses elementos nos dizem mais. Eppure questi elementi ci dicono di più. Olhando para o texto das Sagradas Escrituras que lemos nesta manhã, Guardando al testo della Sacra Scrittura che noi abbiamo letto questa mattina, texto que trata sobre a instituição da ceia do Senhor, un testo che tratta dell'istituzione della cena del Signore, nós procuraremos aprofundar um pouco mais nas realidades em torno deste sacramento. noi proveremo a capire meglio le realtà di questo sacramento. Em um segundo momento, iremos meditar como isso afeta a nossa vida de adoração a Deus e de serviço ao nosso próximo. E in questo modo, facendo questo, noi capiremo come questo influisce sull'applicazione di questo nella nostra vita di credenti. Esta passagem trata dos últimos momentos do Senhor Jesus Cristo com seus discípulos antes de sua prisão e sua crucificação. Questo testo tratta dei momenti che Cristo ha passato insieme ai suoi discepoli prima della crocifissione. E o registro inspirado pelo Espírito Santo do que ocorreu naquele aposento evidencia realidades íntimas do coração do Senhor Jesus Cristo em relação aos seus discípulos e em relação a nós. Questo resoconto ci O registro do que ocorreu naquele momento
Questo resoconto ispirato di ciò che accade in quel momento evidencia realidades íntimas do coração do Senhor Jesus em relação aos seus discípulos e a nós. mette in evidenza le realtà che c'erano nel cuore di Gesù nei confronti dei suoi discepoli e anche di noi. Portanto, ao discorrer sobre este evento, Quindi trattando di questo evento, o evangelista, inspirado pelo Espírito Santo, l'evangelista ispirato dallo Spirito Santo não apenas trata da transição formal da antiga aliança para a nova aliança, conforme vemos no texto, non tratta solamente di questa transizione dall'antico patto alla nuova alleanza, come vediamo nel testo, mas o Espírito de Deus, através das palavras de Lucas, revela profundas emoções que borbulhavam no coração do Senhor. il testo di Luca fa trasparire quelle emozioni che bollivano nel cuore del Signore Gesù. Estes versos então revelam os sentimentos mais profundos do coração de Jesus ao instituir a ceia. Queste parole fanno trasparire le emozioni più profonde del cuore del Signore Gesù nell'istituire questa cena. E este amor de Cristo é revelado em diversas formas. E questo amore di Cristo è rivelato in diversi modi. Olhemos para o texto. Guardiamo il testo. Nos versos 14 ao 18, nós temos a última Páscoa de Jesus antes de sua prisão e sua morte na cruz. Dai versetti 14 al 18 vediamo gli ultimi momenti di Cristo prima della sua prigionia e crocifissione. Jesus se inclina à mesa com os seus discípulos, diz o verso 14. Il versetto 14 dice che lui si mise a tavola per la Pasqua con i suoi discepoli. E as expressões utilizadas pelo Senhor no verso 15 revelam sentimentos que habitavam no coração de Jesus naquele momento. E le parole che noi leggiamo nel versetto 15 rivelano ciò che c'era nel cuore di Gesù in quei momenti. Há duas palavras no grego que tratam desse sentimento do coração de Jesus. Le due parole dal greco che trattano di questi sentimenti che c'erano nel cuore di Gesù. Ele diz com desejo ou com anseio, eu quero participar deste cálice, deste momento com vocês. Lui sta parlando di questo forte desiderio che lui aveva di partecipare alla cena con loro. Há uma expressão no grego aqui que é profunda, que diz com anseio tenho desejado. Questa espressione nel greco indica un sentimento di un profondo desiderio. E estas palavras gregas aparecem apenas neste evangelho, neste momento. E queste parole dal greco appaiono solo nel Vangelo, in questo Vangelo e solo in questo testo. O texto nos revela a alma do Senhor Jesus. Questo testo ci rivela l'anima del Signore Gesù. Jesus estava emocionado ao se assentar com seus discípulos para comer a Páscoa. Gesù era emozionato nel sedersi alla tavola con i suoi discepoli. Jesus não desejava apenas comer a sua última Páscoa, mas ele desejava fazê-lo na presença dos seus discípulos ou na companhia dos seus discípulos. Gesù non voleva solo partecipare alla sua ultima cena, lui voleva farlo insieme in compagnia dei suoi discepoli. Ele sabia que haveria de ser preso e crucificado em questão de horas. Lui sapeva che in una questione di ore sarebbe stato catturato Ele sabia que os seus discípulos iriam sofrer com a sua ausência. e lui sapeva che i discepoli avrebbero sofferto della sua assenza. E os seus discípulos sentiriam o seu sofrimento e a dor da separação. E i suoi discepoli avrebbero provato questo dolore della separazione. Mas eu os convido a olhar do ponto de vista oposto, do que estava acontecendo no coração do Senhor. Ma io vi invito a guardare in direzione opposta rispetto a quello che stava succedendo nel cuore del Signore. O amor que temos por Cristo e o desejo de estarmos com Ele não se compara ao amor que Ele tem por nós e o desejo que Ele tem de estar conosco. O amor e o desejo que temos de estar com Cristo Questo amore che noi proviamo di stare in presenza di Cristo não se compara com o amor que Ele tem por nós e Não o é seu nada. desejo de estar conosco. non è nulla in confronto all'amore che Lui prova per noi e il desiderio che Lui prova di stare con noi. O amor de Cristo nesse texto é revelado em seu desejo da nossa companhia.
L'amore di Cristo in questo testo è rivelato dal suo desiderio di stare in nostra compagnia. Cristo se deleita em sua comunhão conosco, apesar de nossas fraquezas. Cristo si diletta nella sua comunione con noi nonostante le nostre debolezze. E Ele se deleita na nossa comunhão uns com os outros. E Lui trova diletto nella nostra comunione gli uni con gli Ele altri. diz no verso 17, recebei e reparti entre vós. Lui nel versetto 17 dice: prendete questo e distribuitelo fra di voi. É nesta comunhão com Cristo e na comunhão da igreja que o Senhor se faz presente no nosso meio. È in questa comunione tra noi e Cristo e tra noi e gli altri della Chiesa che Dio si fa presente tra di noi. Ele diz, onde estiverem 2 ou 3 em meu nome, ali eu estou no meio deles. Lui dice: quando 2 o 3 si riuniscono nel mio nome, io sono presente tra loro. Mas ele não apenas se faz presente, ele se regozija, se alegra. Lui non solo è presente tra di noi, ma anche si rallegra della sua presenza tra di noi. E o escritor aos Hebreus diz que ele canta louvores a Deus conosco. E nel versetto di Ebrei lui dice che lui canta lodi di adorazione con noi. Ele diz, a meus irmãos declarei o teu nome, Dice: ai miei fratelli dichiarerò il tuo nome, cantar-te-ei louvores no meio da congregação. canteremo a te adorazione nella congregazione. Portanto, o amor de Cristo é revelado em seu anseio, em seu desejo de estar com seus discípulos. Pertanto l'amore di Gesù è rivelato nel suo desiderio di stare con i suoi discepoli. Mas o texto diz mais. Ma il testo ci dice di più. O seu amor é revelado na instituição do sacramento. Il suo amore è rivelato nell'istituzione del sacramento. Vejam, a partir do verso 19, a Páscoa passa a ser a ceia do Senhor. Nel versetto 19 vediamo che la Pasqua diventa la cena del Signore. Se no primeiro ponto Lucas enfatiza os sentimentos de Jesus naquele momento em relação aos seus discípulos, Se nel primo punto che abbiamo visto Gesù sta enfatizzando i suoi sentimenti nei confronti dei suoi discepoli, após o verso 19, ele enfatiza o selo dessa comunhão que é a ceia. dal versetto 19 lui enfatizza il sigillo di questa comunione che è la cena. Queridos irmãos, naquela noite inundada de fortes emoções, In quella notte piena di forti emozioni, Cristo inaugurou formalmente a nova aliança. Cristo ha inaugurato formalmente la nuova alleanza. E esta aliança é o cumprimento e consumação de todas as alianças do Antigo Testamento. Questo patto è compimento E e consumação. consumazione di tutte le promesse dell'Antico Testamento. As Escrituras nos ensinam que todas as alianças possuem uma unidade orgânica e se entrelaçam e possuem um único tema. La scrittura ci insegna che tutti i patti hanno questa unione organica e sono intrecciati nella scrittura. E o tema da aliança é o que nós chamamos de relação de dupla pertinência. Questo tema dell'alleanza è quello che noi chiamiamo di doppia appartenenza. O que significa isto? Cosa significa? Deus é o nosso Deus e nós somos o seu povo. Dio è il nostro Dio e noi siamo il suo popolo. Esse é o tema expresso em toda a Bíblia. Questo è il tema che percorre tutta la Bibbia. Eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Io sarò il tuo Dio e tu sarai il mio popolo. Quando o Senhor Jesus parte o pão e ergue o cálice diante dos seus discípulos, Quando il Signore Gesù spezza il pane e solleva il calice di fronte ai suoi discepoli, Ele ordena que eles comam e bebam daqueles elementos. comanda loro di mangiare e bere di quegli elementi. Ele demonstra que a aliança ou a promessa não era mais futura, Dimostra che il patto, la promessa non era più futura, mas era agora uma realidade a ser desfrutada no presente. ma ora era diventata una realtà di cui godere nel presente. Assim como o pão e o vinho são absorvidos por nós Così come il pane e il vino vengono assorbiti da noi e passam a fazer parte do nosso ser, e iniziano ad essere parte di ciò che siamo, assim devemos absorver essas realidades espirituais e expressá-las em nossa vida. allo stesso modo noi dobbiamo assorbire queste realtà spirituali e applicarle nella nostra vita. Mas o ponto do texto é que a instituição da ceia revela o insondável amor de Cristo. Ma il punto è che questa istituzione rivela un insondabile amore di Cristo.
A sua instituição é um ato de condescendência com pecadores. La sua istituzione è un atto di condiscendenza nei confronti del peccatore. Deus nos abraça ao participarmos da ceia. Dio ci abbraccia nel nostro partecipare alla cena. É através da ceia que nós recebemos a graça de Deus e selamos a nossa comunhão com Ele. È nel partecipare alla cena che noi riceviamo la grazia e godiamo della comunione con Lui. A ceia é necessária por causa das nossas fraquezas. La cena è necessaria a causa della nostra debolezza. Crisóstomo, no século IV, escreveu: Crisostomo nel IV secolo ha scritto: como a alma está ligada ao corpo, come l'anima è legata al corpo, Deus nos entregou coisas espirituais por meio de sinais sensíveis. Dio ci ha dato cose spirituali attraverso elementi visibili. Esses elementos sensíveis ou tocáveis, palatáveis, têm o propósito de nos elevar para o nível espiritual, do sensível para o espiritual. Questi elementi che noi possiamo vedere, toccare, sentire con i nostri sensi ci portano a un livello diverso, a un livello spirituale. Isso significa que a realidade da salvação, a realidade do nosso Deus, Questo significa che la realtà della nostra salvezza, la realtà del nostro Dio, a verdade do Evangelho e de suas palavras, la verità del Vangelo e della sua parola são tão reais quanto esses elementos que nós podemos tocar e sentir. sono tanto reali come questi elementi che noi possiamo toccare e sentire. E aqui é revelado o amor de Deus E in questo è rivelato l'amore di Dio, em nos entregar a instituição da ceia do Senhor. nel concederci questa istituzione della cena del Signore. E por fim, a partir do verso 21, Per finire, dal versetto 21, este amor é revelado em sua humilhante traição. Em sua humilhante traição. tradimento, ok. Questo suo amore è rivelato nel suo tradimento umiliante. O amor de Cristo é revelado nesse texto de uma forma maravilhosa. L'amore di Cristo è rivelato in questo testo in modo meraviglioso. No grego, o verso 21 é abrupto. Nel greco, questo versetto 21, il verbo del versetto 21 è un verbo violento. O verso 21 inicia assim: Il versetto 21 dice: prestem atenção. prestate attenzione. No grego. Nel greco, ok, nel greco dice questo. Prestem atenção. Prestate attenzione. A mão do traidor está comigo sobre a mesa. La mano di chi tradisce è con me su questo tavolo. Nos chama a atenção de que a traição de Cristo por Judas está constantemente presente nas Escrituras quando há uma referência à ceia do Senhor. Ci dà l'idea che quando ci sono riferimenti alla cena del Signore, questo tradimento di Giuda sia sempre presente. Paulo diz: porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei. Paulo diz: Paolo dice: porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei. perché ho ricevuto dal Signore ciò che anche vi ho trasmesso. Que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, Che il Signore Gesù, nella notte in cui fu tradito, precisamos entender que o foco não está na pessoa de Judas, dobbiamo capire che qui ciò che conta non è la persona di Giuda, mas na pessoa do Senhor. ma la persona del Signore. Mais precisamente na sua humilhante traição. Più precisamente in questo tradimento pieno di umiliazione. Sendo o Senhor Jesus Cristo o Criador de todas as coisas, Perché Gesù Cristo è il creatore di ogni cosa. sendo Jesus o próprio Deus encarnado, Poiché Gesù è lo stesso Dio incarnato, ele se sujeitou a ser traído por alguém tão próximo, egli ha accettato di essere tradito da qualcuno che aveva così vicino, por 30 moedas de prata. per 30 sicli d'argento. Cristo seria traído. Cristo sarebbe stato tradito Alguém que viu os seus grandiosos milagres. da qualcuno che aveva visto i suoi magnifici miracoli, Alguém que viu ouviu os seus maravilhosos ensinos. a quello che aveva ascoltato i suoi bellissimi insegnamenti, Alguém que desfrutou da sua doce e agradável presença. a qualcuno che aveva goduto della sua piacevole presenza, Alguém íntimo que estava à sua mesa. qualcuno con cui aveva intimità, che era seduto al suo tavolo, Haveria de traí-lo. lo avrebbe tradito. No entanto, o verso 22 revela que aquela deslealdade não era nenhuma surpresa para o Senhor.
Il versetto 22 ci rivela che quella mancanza di lealtà non era nulla di nuovo per il Signore. Tudo estava acontecendo de acordo com os planos eternos de Deus. Ogni cosa stava accadendo secondo i piani eterni di Dio. Significa que Cristo veio ao mundo sabendo que haveria de sofrer. Ciò significa che Gesù era venuto al mondo sapendo di dover soffrire. Cristo veio ao mundo sabendo que haveria de ser humilhado, Cristo venne al mondo sapendo che sarebbe stato umiliato, sabendo que havia de ser traído. sapendo che sarebbe stato tradito. E ainda assim, ele se encarnou para a nossa redenção. E tuttavia comunque lui si è incarnato per la nostra redenzione. E aquela horrenda traição é sempre mencionada quando a ceia é celebrada, E quell'orribile tradimento è sempre menzionato insieme alla Santa Cena, para trazer à nossa memória o amor de Cristo por nós. per ricordarci l'amore di Cristo per noi. Ele se sujeitou à mais terrível humilhação para nos salvar. Lui si è sottomesso alla più tremenda umiliazione per salvarci. Cristo nos amou antes mesmo de existirmos. Cristo ci ha amato anche prima che noi esistessimo. E esse amor é revelado nesta passagem quando nós vemos a ceia sendo instituída. E questo amore è visibile ai nostri occhi quando leggiamo questo testo sull'istituzione della cena. O mesmo amor que habitava no coração de Cristo naquela ceia, naquele momento, Lo stesso amore che stava nel cuore di Cristo in quella cena, in quel momento, é o mesmo amor que ocupa o coração de Cristo hoje, quando ele está sentado à destra do Pai e intercede por nós. è lo stesso amore che Cristo ha nel cuore oggi, che seduto alla destra del Padre intercede per noi. Cristo anseia estar conosco. Cristo desidera stare con noi. Portanto, irmãos, quando participamos da mesa do Senhor, Dunque, fratelli, quando partecipiamo al tavolo della cena del Signore, precisamos lembrar do amor de Jesus pelas nossas vidas. dobbiamo ricordarci dell'amore di Gesù per le nostre vite. É este amor que nos constrange e nos faz desejar estar mais próximos do Senhor. Questo amore che ci spinge a desiderare di essere più vicini al Signore. Ele diz: o meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Il suo comandamento è quello di amarci gli uni gli altri come Lui ci ha amati. E ele diz: ninguém tem maior amor do que este, Lui dice che non c'è alcun amore più grande di questo, de dar alguém a própria vida em favor dos seus amigos. di dare la propria vita per i propri amici. Mas quais são as implicações deste amor para as nossas vidas? Ma quali sono le implicazioni di questo amore per la nostra vita? A ceia é o sacramento da comunhão. La cena è il sacramento della comunione, Comunhão fundamentada no amor de Cristo. una comunione radicata nell'amore di Cristo. Nós amamos porque Ele nos amou primeiro. Noi amiamo perché Lui ci ha amati per primo. O texto aponta para esta comunhão vertical com Deus, Il testo punta a questa comunione verticale con Dio, mas aponta para a comunhão horizontal com os nossos irmãos, uns com os outros. ma punta anche a questa comunione orizzontale con i nostri fratelli, gli uni e gli altri. Cristo não apenas nos concede graciosamente a sua justiça por meio da fé, Attraverso la fede Cristo non solo ci dà per grazia la giustizia, mas Ele nos concede a sua comunhão com Deus, com o Pai. ma ci concede anche la sua comunione con il Dio Padre. Por meio dele nós temos comunhão com o Pai e com os nossos irmãos. Per mezzo di Cristo noi possiamo avere comunione con il Dio Padre e con i nostri fratelli. E a comunhão com Deus é essencial na vida cristã. E la comunione con Dio è essenziale alla vita cristiana. O Senhor Jesus Cristo certa vez disse Il Signore Gesù Cristo ha detto que a vida eterna consiste no conhecimento de Deus e de Cristo. che la vita eterna consiste nella conoscenza di Dio e di Cristo. A palavra conhecimento nas Escrituras, La parola conoscere nella scrittura ela traz consigo uma ideia hebraica. porta con sé un'idea ebraica. Conhecimento significa relação de amor. Conoscere qualcuno significa avere con lui una relazione di amore. A palavra no hebraico yadá significa conhecer Il termine ebraico yadá significa conoscere e ela é utilizada para o relacionamento entre o marido e a esposa. e è usata quando si descrive il rapporto tra marito e moglie. Quando Gênesis diz que o homem coabitou, que Adão coabitou com Eva, Quando Genesi ci dice che Adamo abitò insieme ad Eva, a palavra é conheceu Eva. la parola originale è che lui conobbe Eva. E como os autores do Novo Testamento eram judeus,
E siccome gli autori del Nuovo Testamento erano giudei, essa ideia de conhecimento veio do Antigo Testamento para o Novo. questa idea di conoscenza è passata dall'Antico Testamento al Nuovo. Conhecer a Deus, portanto, na linguagem bíblica, é amar a Deus, é ter um relacionamento com Deus. E quindi questo conoscere Dio che vediamo nella scrittura significa amare Dio. Não se pode ter um conhecimento de Deus a parte de ter um relacionamento com Ele. Non possiamo dire di conoscere Dio se non abbiamo un rapporto con Lui. Deus é um ser pessoal. Dio è un essere personale. E esta palavra conhecer aponta para um relacionamento com Deus. E questa conoscenza punta a una relazione con Dio. Porque a Bíblia não é um livro de teologia sistemática. Perché la Bibbia non è un libro di teologia sistematica, É um livro de histórias. è un libro di storie. Porque ela relata a relação de Deus com o seu povo na história. Perché la Bibbia parla del rapporto che Dio ha con il suo popolo nella storia. Quando o Senhor Jesus Cristo diz: Quando Gesù Cristo disse: tenho desejado ansiosamente comer convosco esta Páscoa. Ho vivamente desiderato di mangiare questa Pasqua con voi. Revela o desejo de Deus de ter comunhão conosco. Rivela il desiderio di Gesù di avere una comunione con noi. O coração da religião da Bíblia, mesmo no Antigo Testamento, Il cuore della religione, della Bibbia, anche nell'Antico Testamento, é que Deus, único, eterno, justo e santo, se comprometeu em aliança conosco. è che il Dio unico, eterno, giusto e santo è entrato in un patto con noi. Não é a lei o centro da revelação de Deus e o centro da religião de Israel. Il centro della rivelazione di Dio e della scrittura del popolo di Israele non era la legge. Toda a lei mosaica é permeada pelo pensamento. Tutta la legge mosaica è permeata da questo pensiero. Jeová te amou primeiro, Geova ti ha amato per primo. Jeová te buscou e te resgatou, Geova ti ha cercato e ti ha riscattato. Jeová te levou para o seu pacto, Geova ti ha portato al suo patto. portanto você deve amar o Senhor de todo o seu coração, Ed è per questo che voi dovete amare il Signore con tutto il cuore, toda a tua alma, con tutta l'anima, de toda a sua força. con tutte le forze. O propósito de Deus em se revelar é ter comunhão conosco. Il proposito del Signore nel comunicare con noi, nell'essere in comunione con noi. E esta nossa comunhão com Deus definirá a nossa comunhão com os nossos irmãos. Essa comunhão com Deus... O propósito de Deus é ter comunhão conosco. Ok, il proposito di Dio è avere una comunione con noi. E a qualidade do nosso relacionamento com Deus determina a qualidade do nosso relacionamento com os nossos irmãos. E la qualità del nostro rapporto con Dio è ciò che determina la qualità dei nostri rapporti con gli altri. Um marido que caminha com Deus é uma bênção para sua esposa. Un marito che cammina con Dio è una benedizione per la sua sposa. Uma esposa que tem comunhão com Deus é uma bênção para o seu marido. Una sposa che è in comunione con Dio è una benedizione per suo marito. Pais que têm comunhão com Deus são uma bênção para os seus filhos. I genitori che sono in comunione con Dio sono una benedizione per i loro figli. Pastores que têm comunhão com Deus são uma bênção para a igreja. I pastori che hanno una comunione con Dio, loro sono una benedizione per la Chiesa. Uma igreja que tem comunhão com Deus é uma bênção para os pastores e para a sociedade ao redor. Una Chiesa che è in comunione con Dio è una benedizione sia per il pastore che anche per la società intorno alla Chiesa. Quando as pessoas realmente conhecem a Deus e estão crescendo em um relacionamento com Ele, Quando le persone conoscono davvero Dio e hanno un rapporto vero con Lui, suas vidas são marcadas por integridade e confiabilidade. le loro vite sono segnate, caratterizzate dall'integrità e dall'affidabilità. Meus queridos irmãos, não há nada mais importante do que termos comunhão com Deus e com os nossos irmãos. Cari fratelli, non c'è nulla di più importante dell'avere comunione con Dio e con i nostri fratelli. E a mesa que está diante de nós é o selo visível desta comunhão. E questo tavolo che abbiamo davanti ai nostri occhi è il sigillo visibile di questa comunione. Eu encerro o sermão desta manhã Noi chiuderemo il sermone di oggi citando o profeta Jeremias. citando il profeta Geremia, Ele diz no capítulo 9, o verso 23: capitolo 9, versetto 23.
Jeremias 9, 23. Geremia 9, 23. Ele diz: assim diz o Senhor. Così parla il Signore. Não se glorie o sábio na sua sabedoria, Il saggio non si glori della sua saggezza, nem o forte na sua força, il forte non si glori della sua forza, nem o rico nas suas riquezas, il ricco non si glori della sua ricchezza. mas o que se gloriar, glorie-se nisto, Ma chi si gloria in questo, em me conhecer e saber que eu sou o Senhor, che ha intelligenza e conosce me, che sono il Signore. e faço misericórdia, juízo e justiça na terra. Io pratico la bontà, il diritto e la giustizia sulla terra, Porque destas coisas me agrado, diz o Senhor. perché di queste cose mi compiaccio, Que dice il Deus nos Signore. abençoe nesta manhã, Che Dio ci benedica questa mattina, que nós possamos participar desta mesa, nos lembrando do grandioso e profundo amor de Cristo por nossas vidas. e che possiamo partecipare a questa tavola ricordandoci dell'amore profondo e grande di Cristo per noi. Deus nos abençoe. Dio vi benedica.